Buongiorno, agenti Lucarelli e Bolloni. Ho convocato questa riunione oggi perché abbiamo avuto una soffiata sulla famosa ladra Spinelli. Come ben sapete, ha derubato 5 gioiellerie in città nell'ultimo anno. Sì, le diamo la caccia da mesi ormai, ma riesce sempre a sfuggirci. Agente Bolloni, può evitare di dormire anche durante la riunione? Scusi, capo, che stavate dicendo? Un nostro informatore ci ha detto che la ladra Spinelli sta pianificando un colpo in banca insieme al famoso rapinatore Giuliacci. Giuliacci, quella me la marcia. Viene da una buona famiglia, ma lui si è dato al crimine. Essere una mela marcia significa essere un elemento negativo e controproducente all'interno di un gruppo. Proprio lui. Questa volta però li prenderemo. Sappiamo che vogliono colpire la banca in centro città, proprio la notte di lunedì. Abbiamo un'occasione unica di prendere due piccioni con una fava. Esattamente. Prendere due piccioni con una fava significa conseguire due scopi in una volta sola. Dobbiamo stare attenti. Non sono certo due sprovveduti. Hanno del sale in zucca. Sicuramente avranno un piano. Avere sale in zucca significa essere intelligenti e avere un'accurata capacità di ragionamento. Non sappiamo con precisione il loro piano, ma quando arriveranno alla banca noi saremo lì per prenderli in castagna e sbatterli in galera. Prendere qualcuno in castagna significa sorprendere qualcuno mentre sta commettendo un errore o un misfatto. Bene, capo, se non ha altro da dirci, io andrei a fare una pausa, va bene? Ma se ha dormito tutto il tempo, va bene, vada. Capo, questa missione è troppo importante. Non può mandarmi con l'agente Bolloni. Finirebbe per addormentarsi nel bel mezzo dell'operazione. Lo so, agente Lucarelli, anche io ho richiesto dei rinforzi, ma dalla centrale pretendono di fare questa operazione con il personale in servizio e basta. Come al solito, vogliono fare le nozze con i fichi secchi. Questa operazione rischia di andare a monte. Fare le nozze con i fichi secchi significa voler realizzare un evento importante con pochi mezzi. Bene, ripetiamo per l'ultima volta il piano. Abbiamo finito di scavare il tunnel che porta direttamente dentro la banca. Una volta dentro scatterà l'allarme, ci sarà un gran caos. La polizia arriverà ed è proprio quello che vogliamo. Esatto, nel retro della banca ci sarà una finta macchina della polizia che useremo per fuggire senza che nessuno si accorga di nulla. Il nostro unico problema è che abbiamo l'agente Lucarelli sulle nostre tracce. Non mi importa un fico secco di lui, sono riuscita sempre a fregarlo. Non importare un fico secco significa non importare nulla, considerare irrilevante. È vero, al commissariato ormai sono alla frutta, non sanno più come fare. Essere alla frutta significa
essere alla fine, aver esaurito ogni risorsa, non avere altro da offrire. Siamo arrivati. Lasciamo qui la macchina e andiamo a nasconderci dietro quel muro. Quando i ladri usciranno con i soldi, li prenderemo sul fatto. Per quanto tempo dobbiamo rimanere qui? Tutto il tempo necessario. Aspettiamo. Bene, mettiamo tutto il denaro in 2 sacchi. Poi faremo scattare l'allarme. La finta macchina della polizia è parcheggiata proprio dietro quel muro. Ottimo, nessuno ci noterà quando arriveranno anche le altre macchine della polizia. Io vado laggiù, tu aspettami qui. Mi raccomando, occhi aperti. Certo, occhi aperti, come se fosse semplice. Sono ore che aspettiamo. Secondo me non ci sono ladri lì dentro e stiamo solo perdendo tempo. Se almeno ci fosse un posto per sedersi un secondo. Non ricordavo che avevamo lasciato la macchina così vicino. Comunque, la macchina capita proprio a fagiolo. Mi stendo un attimo dietro e aspetto da qui. Tanto non cambia niente. Li vedrò lo stesso quando usciranno. Capitare a fagiolo significa qualcosa che capita con tempismo perfetto o proprio al momento giusto. Bene, scappiamo. Sono arrivata appena ho sentito l'allarme. Li avete presi? Veramente no. Sono scomparsi e manca anche l'agente Bolloni. Come manca? Ci siamo divisi un attimo, poi è scattato l'allarme e non sono più riuscito a trovarlo. Che disastro! L'operazione è stata un fallimento totale. Torniamo in centrale. Non so come farò a spiegare questo fallimento ai miei superiori. Io sono seriamente preoccupato per l'agente Bolloni. Potrebbe essere stato sequestrato dai ladri. Sarebbe stato meglio non coinvolgerlo. Colleghi, tranquilli, vi tolgo io le castagne dal fuoco. Bolloni, finalmente! Togliere le castagne dal fuoco significa procurare un vantaggio ad altri, affrontando una situazione problematica, assumendosi il rischio. Capo, ecco i 2 ladri. Ma come ha fatto a catturarli? Stavo, riflettendo dietro la nostra macchina, o meglio, quella che pensavo fosse la nostra macchina, e ho chiuso un attimo gli occhi. Quando li ho riaperti, ho visto nei sedili anteriori questi 2 malfattori. Ho tirato fuori la pistola e li ho colti di sorpresa. Agente Bolloni, complimenti, ha avuto i riflessi pronti per una volta. Adesso spremerò questi 2 ladri come limoni e gli farò confessare tutto. Spremere come un limone significa sfruttare completamente una persona o una situazione, prendendo tutto quello che può dare. Adesso un po' di meritato riposo. Direi proprio di sì. That's all for this lesson. If you liked it, don't forget to subscribe to the channel. If you want more Italian dialogues about real situations, there's an entire playlist dedicated to that. See you at the next lesson.